Chivers in the sunshine and always waste their time Caro Trapanese, per me lei è un matto. Come? Io le offro la direzione del calzaturificio Borrelon Sud a Reggio Calabria e lei rifiute perché? Per andarsene a sgobbare a Copenaghen che lì c'è tutto d'organizzato. Chivers in the sunshine and always waste their time Arrivederci Vi saluto, Dani Marca Arrivederci Vi bacio, terra dei miei avi Ma chi è, matto? Nonno, già ce ne siamo Chivers in the sunshine and always waste their time Chivers in the sunshine and always waste their time Io sono invitato ad un happening un po' particolare E se vuole la ragazza per lei si trova Ulla per esempio Ulla Un momento Stasettola Maledetto Chivers in the sunshine and always waste their time Ciao Ja? Ja? Tu, Osario Trapanese, c'è il caran Sørensen da hoste store til Rousseau. Tiè? Ja vu. Dico, ma il filmetto pornografico ce l'ha portato almeno. Ah già è vero. È il tutto la settimana che ne parlano. Sono venuta a questa da Pigevano. Ogni suo desiderio è un ordine, commendatore. Confesso che alla Dogana ho avuto una certa paura. Ecco qua, fresco da Copenhagen. Pronto, eh? Silvio, ma non sarà mica troppo volgare. E che farà? Te lo puoi immaginare. Per favore, vogliamo stare un po' zini? A me quello lì con la palla mi rompe le balle. Guarda che bel faccino, non sembra neanche una di quelle. Ai ai, roba da pazzi. E questi si eccitano pure. Ma, in... A me quello lì con la palla mi rompe le balle. A me quello lì con la palla mi rompe le balle. E poi la palla mi rompe le balle. E poi la palla mi rompe le balle. Ma, in... Per favore, vogliamo stare un po' zini? Oh, andrei! E poi la palla mi rompe le balle. Ma, in... Ma, in...